Toreangela è un degrado impossibile Era un vero e proprio centro commerciale, è finito sotto sequestro E adesso? È diventato una discarica a cielo aperto Sì, così, una discarica proprio Vicino alle abitazioni, sì Sono canneti, sì, di fronte a Toreangela, proprio a Toreangela, le case Sono state aggredite delle persone che passavano a fare il jogging Che escono da qua dentro E sbandati extracomunitari, immigrati Ci abitano Tanta paura Alle otto si può dire che c'è il coprifuoco qui Tutti i guardi che venivano verso Ponte No, no, di te che l'hanno ammazzato qualcuno Poi soppriamo qua tutte e due per terra Siamo un po' sti mali La mattina esci dentro e trovi in mezzo al sparatoio Droga, furti Questa è terra bruciata Chiunque viene, si organizza e comanda Qui siamo al campo nomadi della Barbuta Viene bruciato materiale plastico, fili elettrici È una discarica a cielo aperto Scippi, furti nelle abitazioni A Morena non si vive più